le storie di roma si narrano le storie che romolo quirino dopo fondata roma ci aprisse un bel casino poiché le bolognesi non erano vicine dovette accontentarsi delle sabine ma tutto questo avvenne in tempo assai lontano adesso in quei locali ci hanno fatto il vaticano rosina dammela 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 rosina dammela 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 per amor il prode muzio scevola lasciando il suo pugnale trafisse nelle chiappe per sbaglio il generale allora il re porsenna per dargli una lezione gli fece abbrustolire la fava sul carbone ma il re distrattamente essendosi voltato si prese nel di dietro quel cazzo arroventato i tre fratelli orazzi recandosi a duello invece delle spade affilavano l'uccello le spese di quell'atto le fece dei curiazzi che furono squarciati nel culo da quei cazzi il grande attilio regolo rinchiuso in una botte a furia di girare ne avea le palle rotte ma a forza di cazzate si fece un'apertura e con la fava fuori frenava l'andatura ma per frenata al quanto la botte rotolava e al povero romano gli si sbucciò la fava così che quando giunsi al fondo della valle al pro di attilio regolo restavano sulle palle venne in italia nibale sconfisse tutti quanti finché non lo incularono con tutti i suoi elefanti mentre lo combatteva il console marcello un dardo gli si infisse sulla punta dell'uccello e quinto fabio massimo il tempo reggiatore pagava la marchetta e godeva per tre ore richiesero a cornelia se avesse dei gioielli ed essa mostrò i gracchi ragazzi molto belli però non erano quelli i beni più adorati di negri aveva un serraio dai cazzi ammaestrati il console camillo gridando come un pazzo gettò sulla bilancia le palle con il cazzo gridò rivolto al brenno stravolto e quasi in coma col cazzo e non con loro noi difendiamo roma e caio giulio cesare varcando il rubicone per non bagnarsi il bischero inculava il centrione il povero ufficiale che se lo prese in culo per non bagnarsi il suo lo mise in culo a un mulo si dice che camilla la vergine romana per mantenere la madre facesse la puttana diceva il vecchio socrate ai figli aristodemo con tutte queste seghe tu mi diventi scemo si dice che nerone dall'alto di una nave con centomila seghe sbiancasse tutto il mare gridava messalina fremente nelle nari tu quante seghe al giorno di quante seghe spari le rispondeva nerone mangiando lepre al forno io ne mangio 20 anche 30 al giorno gridava messalina frenando la gittata portami una pezza o muoio di sanguata le rispondeva nerone dall'alto del poggiolo a te no una pezza ci vuole no un lenzuolo cleopatra lussuriosa regina degli egizi giocava fin da piccola con cazzi e miserizzi e quando venne cesare il condottier romano accondiscese subito a prenderglielo in mano poi venne antonio dal cazzo prepotente io presi quasi subito ancora più voracemente e quando un giorno nero moriron tutti quanti non le bastavano tutti i cazzi d'elefanti finché la sventurata nel fare un masticone sbagliò per una fava la testa di un pitone suo nonno tutankhaman il re dei faraoni di star tra le piramidi ne aveva pieni coglioni fu allora che si decise in men che non si dica di andare per il mondo in cerca di una fica e quando finalmente il re l'ebbe trovata pagava mille talleri una semplice chiavata si ricordava allora di quando era ragazzo chiamava come un pazzo e non pagava un cazzo gridava messalina dall'alto dei palazzi è meglio un dito pollice che centomila cazzi gridava poi distesa dal letto imperiale su presto serve mie portatemi un ditale le rispondeva nerone dal fondo delle grotte è meglio un culo sano che mille ficherotte e quindi le obiettava con gusto sopraffino non preferite al cazzo il vile di talino e l'arbitro petronio l'esteta decadente si nichelava il bisciro per renderlo attraente nel latte delle asine poppea l'imperatrice faceva sempre il bagno per quanto a noi si dice ma una mattina tragica la storia ci racconta sbagliò poppea le asine coi ciuchi della monta così l'imperatrice agendo un cotal modo si ritrovò a fare il bagno nello sbrodo pisciavano i romani dall'alto delle arcate facendo con l'orina sublimi trogolate allora vespasiano ebbe un'idea grandiosa riempì tutto l'impero di pisciatoia aiosa ma questo fatto ebbe delle ripercussioni poiché i finocchi invasero codeste costruzione lo dice la leggenda la storia lo rammenta che roma fu salvata per mezzo di una sega il prode muzio scevola guardando sul catino le seghe ed ora in poi le spara col mancino si dice che virgilio poeta mantovano scrivesse le bucoliche tenendo il cazzo in mano palle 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 il professor di fisica soffiando in un cannello si rese incandescente la punta dell'uccello palle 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 rosse gialle ma sono sempre palle palle in quantità il professor di chimica urlando come un pazzo con l'acido solforico mi son bruciato il cazzo e quel che ci rimise fu il povero assistente che si trovò nel culo un cazzo incandescente il professor di storia spiegando storia antica trovò nelle piramidi l'impronta di una fica e quello di disegno maestro di pennello faceva i geroglifici sul culo del bidello il professor di geografia guardando sull'atlante vide in alto mare un cazzo galleggiante e quella di francese girando per i banchi gridava forte forte lavendo per tre franchi e il professore d'algebra spiegando un'equazione trovò per x incognita un paio di coglioni finita la commedia si tira giù il sipario si vede il signor preside che incula il segretario femmina femmina c'è un uomo che ti prega su fammi questa sera il dono del tuo amor femmina l'amor mi rende pazzo su prendi questo mazzo di profumati fior femmina l'amor mi riempie il petto su andiamo insieme a cena stasera tu per tu femmina tu sei una dolce amica su dammi la tua bocca stasera da baciar femmina se cerchi i miei milioni attaccate sti lampioni milioni non ne ho parapaponzi parapaponzi ponzi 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 quando si caca si fanno gli stronzi si fanno gli stronzi bianchi e neri proprio come i cavoli neri cavoli neri in fila indiana vanno in culo alla puttana parapaponzi ponzi ponzi quando si caca si fanno gli stronzi si fanno gli stronzi bianchi e neri proprio come i cavoli neri cavoli neri in fila indiana e vanno in culo alla puttana la chitarrina conosco una ragazza di nome marcellina traversa monti e valli suonando la chitarrina un giorno la ragazza va a casa disperata me l'hanno rovinata me l'hanno fracassata la chitarrina ti porterò dal medico medico professore vedrai che torna sana bimba in un paio d'ore la chitarrina ci metterò due punti due punti alla romana bimba te lo prometto la tua ritorna sana la chitarrina se mi ritorna sana non la darò più via la chitarrina mia la chitarrina mia la chitarrina